Delfina Santillan Torres Oviedo. Vuoi come tuo sposo Federico Fritzenbalden? Sì, lo voglio. Mi puoi baciare? Un momento. Manca la risposta del promesso sposo. Le chiedo scusa. Bene. Sono un po' nervosa. Federico Fritzenbalden, vuoi prendere come tua sposa Delfina Santillan Torres Oviedo? No. Non la voglio. No, io non sto scherzando. Non ho intenzione di sposarmi con te. Che dici, stupido? Quello che hai sentito, madrina. Questa donna che finge di essere una dolce fidanzata innamorata non merita l'amore di nessuno. Esigo. Ti ordino di chiudere la bocca. E quell'altra donna che è vicino a lei, che per anni mi ha fatto credere di essere come una madre per me, è la persona più vile e disprezzabile che conosca. Che gli succede? Qualcuno gli ha dato una martellata in testa, per caso? Questo matrimonio non ci sarà. Io non voglio avere al mio fianco una donna come Delfina Santillan, che è una vipera perfida e velenosa! Federico! Federico, non farlo! Quella donna che è seduta lì, quella è la donna che amo, quella è la donna con la quale voglio passare il resto della mia vita, con lei! No, non ho nessuna intenzione, sono basta. Andiamo, andiamo. Per favore, ti porto qua, ti porto qua. Sciocca, non farti vedere così disperato. Ma non ti rendi conto di quello che mi ha fatto? Il magnifico Fritzenbalden mi ha lasciato! Ragazzi, rispettate la casa di Dio, che modi sono? Smettetela, piccoli, antiamo! Se no andate lontano da quelle streghe perfide e cattive. Allontaniamoci, piccoli. Io non volete che voi imparare brutte cose. Chiudi quella bocca, vecchiaccia tedesca! Maledetta! Se mi dare un'opportunità così piccola, io le giuro che fare crauti con sua parrucca e salsiccia viennese con quelle enormi tette, no, che escono fuori. Un po' di rispetto per il signore che è lassù, come ha detto il ciccione che sta lì dietro, signora Greta, per favore. Al diavolo! Scusi, signora. Che facciamo? Sospendiamo la cerimonia? Che ne so io! No, quella sì! Però stop, tutti fermi, per favore, perché ci può essere un altro matrimonio. Non è vero, amore mio? Boniglia! Non vorrai dire che ti vuoi sposare con me? Ma certo, non intendo perdermi una fortuna. La fortuna di aver conosciuto una donna splendida come te. Padre, torni al suo posto, per favore, ci sposi. No, mamma, no. Tu sta zitta, stupida, non capisci? Sei già riuscita a perdere Federico per la tua ottusità, ma io non perderò questa opportunità, amore mio. Padre, dove sono gli anelli? Sono qui. Allora ci sposi, vieni. Non farmelo, mami. Zitta! Fine.
Non parliamo più di quelle donne, non ne voglio più sapere. Tu sei pazzo? Come puoi mollare Delfina sulla strada? No, non è come sembra, non capisci? Così, non dire poverina. Poverina, per favore, io non sono un uomo che va in giro a maltrattare nessuna donna, però ti posso assicurare che Delfina non è malata e non è mai stata incinta, credimi. Cosa mi puoi spiegare che succede? Succede che sono felice, che sono libero, solo questo. Io non ci capisco niente, ma che gli prendi? Allucinato, non so cosa dice Federico Tormenti. No, non sono lucidissimo e non sono mai stato più sano in vita mia. E tu, per favore, annulla l'atto civile. È impossibile, sono già passate le 24 ore. Non importa, allora, divorzio. Beh, a meno che non ti dispiace sposarti con un uomo divorziato, eh? No, mi preoccupa sposarmi con uno squilibrato. Federico, che stai dicendo? Di che parli? No, stai tranquilla. E tu annulla l'atto. Mi piacerebbe, ma non ho argomenti, Federico. Tradimenti, frode, ti serve qualcos'altro? Nient'altro, basta. Bene, avanza, vada. No, aspetta, ho bisogno di un altro favore. Prendimi due biglietti per il mare per stasera a nome di Flora e mio, ok? Sì, stai tranquillo. Dai, vola, per favore. Senti, Federico, io ti amo e mi fido più di te che delle mie fatine. Però, non lo so, sei sicuro di quello che fai? Non sono mai stato più sicuro in tutta la mia vita. Per favore, fidati di me. Ce ne andiamo a fare un viaggio. Partiamo oggi. Dimentichiamoci tutto e quando torniamo siamo felici per tutta la vita, va bene? Sì. Non ci posso credere, quindi non è stata mai incinta, né è stata sul punto di morire. Non è stata incinta, mai, no, mai. E io che mi sentivo terribilmente basta, in colpa. Non dire più quella parola, basta, è finita. Tutto. Non sei un idiota, io lo sono che non ti ho ascoltato. Come? Una volta che mi hai dato retta, una volta in tutta la tua vita, bene, e devi sentirti importa, così non in colpa. Non discutiamo più, per favore, io mi sarei dovuto accorgere che mi stavano coinvolgendo in tutto questo. Io sono un idiota, perché... E ora è troppo tardi, non ci posso credere. Perché è troppo tardi? Che cosa c'è? È tardi perché abbiamo perso troppo tempo. Abbiamo perso tempo, io ti ho fatto soffrire e ho sofferto. Sono così stupido, così... Sei così dolce, Federico. Sei così dolce, però stai tranquillo perché ora noi saremo felici e staremo sempre insieme. E non ci devo portare niente perché per fortuna hai scoperto tutto e non abbiamo colpa di niente. E ci noi ci sposeremo e avremo tantissimi bambini. Tutti quelli che vorrei. Flora.